Ehi, piloti! Fate la vostra scelta! Dopodiché potremo procedere a una partita multigiocatore. Pronti a partire! Selezionate la modalità di gioco scelta e premete il corrispondente pulsante colorato. D'accordo! Campionato fuoristrada. Seleziona il tipo di campionato fuoristrada che desideri giocare. Va bene! Campionato fuoristrada di terra in arrivo! Bene! Volete cominciare subito a giocare o preferite iniziare una partita standard? Una partita standard! Bene! Si parte! Ok! In quanti volete giocare? Premete un pulsante colorato per selezionare un pilota maschile. Premetelo di nuovo per uno femminile. 內 Vette potrive! Fiam! Sai! Va bene, pilota. È il momento di selezionare il veicolo con cui volete gareggiare. Usate il pulsante arancione e quello verde per scegliere una variante di veicolo. Siete convinti della vostra scelta? Premete il pulsante bus per partire. Piloti, se siete pronti possiamo cominciare. Signore e signori, avviate i motori. E via! Rallenta, blu! Che velocità, verde! Ottimo controllo, verde! Stai guidando con gli occhi chiusi, arancione! Rallenta, blu! Non correre troppo, blu! Stai perdendo terreno, blu! Ottimo controllo, giallo! Rallenta, blu! Non correre troppo, giallo! Bella derapata, blu! Ottimo controllo, verde! Bell'è giro, verde! Stai guidando con gli occhi chiusi, giallo! Stai guidando con gli occhi chiusi, giallo! Non è tempo di fare il turista, giallo! Non c'è il basso! L'abbiamo! Bantiena, casi perverte! Verde, sei il primo della classe Ok, diamo un'occhiata ai punteggi Al secondo posto, arancioni Signore e signori, avviate i motori Via! Spero che tu sia assicurato, Verde Ma il tiene pesante, Blue C'è qualche problema, arancione? C'è qualche problema, Verde? Stai guidando con gli occhi chiusi, arancione Stai guidando con gli occhi chiusi, Blue Stai guidando con gli occhi chiusi, verde Bella derapata, verde Stai guidando con gli occhi chiusi, giallo Stai guidando con gli occhi chiusi, verde Hai ancora l'appita neopatentato, verde Hai ancora l'appita neopatentato, Blue Spero che tu sia assicurato, arancione Bella derapata, verde Hai ancora l'appita neopatentato, verde Stai guidando con gli occhi chiusi, verde Vittoria per verde Non c'è male, verde A questo punto passiamo alla classifica piloti Il fanalino di coda è giallo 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 Signore e signori, avviate i motori Vai, vai, vai! Arancione, sale al comando Occhio alla verniciatura, arancione Troppo ghiacciato per te, blu Non correre troppo, verde Rallenta, arancione Bella terapata, verde Blu è in ultima posizione Bel giro, arancione Occhio alla verniciatura, arancione Ottimo controllo, arancione Bella terapata, blu Non correre troppo, arancione Bella terapata, arancione Bella terapata, arancione Rallenta, blu Bella terapata, verde Ottimo controllo, arancione Ottimo controllo, arancione Occhio alla verniciatura, blu Rallenta, blu E verde, conquista la distoria Deve essere orgoglioso, vecchio Deve essere orgoglioso, vecchio Bene, vediamo come state andate Bene, vediamo come state andate Grazie a tutti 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 signore e signori avviate i motori si parte non correre troppo arancione arancione sale al comando non correre troppo blu non correre troppo blu rallenta blu che velocità verde rallenta verde non correre troppo verde non correre troppo verde rallenta verde non correre troppo verde non correre troppo blu bella derapata arancione ottimo controllo verde rallenta verde che velocità arancione rallenta verde e arancione conquista la vittoria all'inici non correre troppo che velocità non correre troppo non correre troppo attravo negli neppure io ho rifatto di meglio arancione c'è qualche cambiamento in cima al gruppo vediamo in fondo alla fila giallo signore e signori avviate i motori via non correre troppo blu giallo sale al comando verde sale al comando quella della fata giallo non correre troppo verde spero che tu sia assicurato blu rallenta blu bel giro arancione rallenta blu rallenta blu bella derapata blu rallenta blu rallenta arancione non correre troppo giallo ottimo controllo giallo che velocità arancione non correre troppo giallo giallo blu è in ultima posizione ottimo controllo ottimo controllo arancione rallenta giallo e verde conquista la vittoria e verde sale sbalorditivo guardiamo come ve la state cavando guardiamo come ve la state cavando al quarto posto giallo signore e signori avviate i motori e via rallenta blu c'è qualche problema giallo non correre troppo giallo altina mossa giallo che ci mettevano di meno a costruire le loro statue bella derapata verde c'è qualche problema c'è qualche problema blu bella derapata verde bella derapata verde rallenta blu rallenta blu rallenta giallo bella derapata giallo bella derapata giallo non correre troppo giallo bella derapata giallo non correre troppo non correre troppo blu ottimo controllo verde verde ha vinto bella derapata giallo ciao Grazie per la visione! E ora controlliamo i punteggi! In seconda posizione, arancione! Signore e signori, avviate i motori! Vai, vai, vai! Rallenta, blu! Rallenta, blu! Una vera rivoluzione industriale, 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 giallo! Bella deravata, arancione! Una vera rivoluzione industriale, verde! Rallenta, blu! Una vera rivoluzione industriale, blu! Una vera rivoluzione industriale, giallo! Una vera rivoluzione industriale, blu! Bella deravata, verde! Verde ha vinto! Grande, verde! Bene, ti senti che hai in testa al momento! Sul gradino più alto... Verde! Ben fatto! Hai sbloccato la supercar! Ora puoi selezionare questo veicolo nella schermata di selezione dei veicoli Premi il pulsante BUS per zoomare sulla scheda Quindi premilo di nuovo per navigare tra gli oggetti Per auguro di nuovo che imporato ivo e la foto Sovra già Questa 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 questa. Si deve s'occhiare la principale Questa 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 è una O Puoi lavorare la prima Questa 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 questa!